Prema il codo avanti quando punti giù Siamo avcini come sparde Proplozzo L'acqua si può farla E' più facile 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 Perché trovi Sei più largo Bravo Eh, mi è stato divertente E' più facile E' più facile E' più facile No, guarda che lo faccio è. Chi è che lo faccio? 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 Non devi tenere se io non lo faccio. Devi sento a tenere.